Questo momento sicuramente di grande rilevanza mondiale e nazionale. È una ricerca che dura da decenni o da secoli e speriamo che questa sia l'occasione giusta e la volta buona, che ci sia un edificio, lo dicono prove di evidenza scientifica, l'archeologia impone, esige rigore e quindi nessuno può dire che sia certo, però questa volta secondo gli esperti c'è davvero l'occasione perché sia la volta buona. È evidente che lo scopriremo solo alla fine, però al tempo stesso occorre insistere e vale la pena di puntare tutto l'impegno di cui le istituzioni regionali dispongono per provarci fino in fondo. Per cui la scelta del governo regionale di fare questa insistenza e di provarci fino in fondo è una scelta di per sé meritevole di un applauso. Noi abbiamo un turismo che cresce 10 volte in più rispetto alla media di crescita nazionale del paese. La Sicilia, io ne sono convinto, dentro il mio cuore, prima ancora che dentro la mia testa, può essere per l'Europa ciò che la Florida è per gli Stati Uniti d'America, con un di più di beni culturali e con un di più di storia che noi mettiamo a disposizione non solo dell'Europa ma di tutto il mondo. Per fare questo noi dobbiamo migliorare una serie di nostre performance dal punto di vista della ricettività e anche dal punto di vista degli investimenti. È il momento storico giusto perché è cambiato quello che si chiama lo storytelling, è cambiata la narrativa sulla Sicilia. Secondo voi nella Colombia ai tempi di Pablo Escobar era possibile incentivare il turismo a Medellin? Era impossibile. E così nei tempi delle bombe in Sicilia e della mafia che appariva vincente sarebbe stato possibile fare una narrativa con una Sicilia dello sviluppo e del rilancio, con questa mafia che lo Stato ha messo in ginocchio anche se non ha battuto definitivamente, e con questa idea che il bene in Sicilia sta prevalendo sul male è possibile costruire una nuova narrativa della Sicilia capace di attrarre i turisti e di trasformare la Sicilia nella Florida d'Europa.